Franco Migliacci, autore dei testi di canzoni famosissime, quali Una su Tutte, nel Blu Dipinto di Blu, cantata da Domenico Modugno, che, vincendo il Festival della Canzone Italiana nel 1958, segnò per sempre lo spartiacque tra due diversi mondi e modi di cantare e interpretare la musica in Italia, ricorda il cantatore Peligno, Tony del Monaco. Migliacci, ricevuto in dono una copia della biografia Tony del Monaco, un'artista in punta di piedi, scritta da Giancarlo Colaprete e Fernando Fratarcangeli, in collaborazione con il nomadi fan club Sulmona un giorno insieme, dopo aver espresso grande apprezzamento per il libro che sta riportando in auge il cantatore di Sulmona, Mr. Volare ha voluto anche egli ricordare l'amico sin dai tempi della RCA italiana, regalando uno scatto fotografico che costituisce un atto d'amore nei confronti di Tony del Monaco e che resterà negli annali. Tony del Monaco, importante personaggio del panorama musicale italiano, è stato ingiustamente dimenticato non soltanto dalla sua Sulmona, ma con la biografia di Colaprete e Fratarcangeli si sta rivalutando il personaggio.